Benvenuto nel quartier generale segreto della SS Sta per Smallfoot esiste, somari! Abbiamo setacciato l'intera montagna per trovarne uno E quel giorno alla fine è arrivato È uno Smallfoot? Oh porca miseria! È uno Smallfoot! Dove è andato? Scava nella memoria! È stato spazzato via! Dal vento! Sopra le nuvole! Dove? In su? Di lato? Giù! Giù? Ma certo! Ha visto uno Smallfoot! Forse è ancora lì? Dice che è caduto dal cielo Gary, calmati Sai come diventi Ci provo ma ho tanta paura Figlio, non può essere vero Migo, sei bandito dal villaggio Finché non verrai a dirci la verità So cosa ho visto e lo dimostrerò È tardi per ripensarci? Sì Migo, se muori posso avere tutti i tuoi beni terreni? Sì Giusto, scusa, quando muori? Si scende No, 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 no Vai! Sì, sì, buongiorno. Ciao! Sono... No, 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 no! Ti porto a casa mia. Qui siamo in salvo, al calduccio. No! Ti prego no morire, ti prego no morire! Che bel caldo. Un momento, cosa? Come va? Caldo a puntino da tutte le parti. Oh, ehi, che succede? Hai fame? Ecco il tuo cibo. Ti prego! Oh!